Ciao a tutti, bentornati sul mio canale, benvenuti in questo nuovo video. Oggi vi parlo di un coltello che ha una lunga tradizione storica, un coltello della Cold Steel che nasce nella storia dell'antica Scozia. Esattamente origina dallo Jam Dab, che viene chiamato anche in altri modi, ma che è il coltello tipico scozzese da stivale, si potrebbe dire oggi, ma in realtà da calzettone, e a volte lo tengono anche nel kilt. Il Jam Dab deriva dal nome del manico, che era di colore nero, quindi fatto con corno o altri materiali di colore nero. Questo è il motivo di quel nome. Allora, oggi parliamo di un coltello custom fatto in pochi numeri appunto dalla Cold Steel, che si chiama Caledonian Edge ed è una copia chiudibile dello Jam Dab, in quanto lo Jam Dab è un coltello a lama fissa che oggi viene prodotto con una specie di seghettatura sulla quella che è la spine, che in realtà è un gimp, non è un vero e proprio seghetto, è un gimp che veniva prodotto per una serie di motivi estetici o di presa in mano dei prodotti che ha fatto comunque la Cold Steel, perché dopo lo Jam Dab questo nome è stato dato anche a una specie di piccola daga o coltello molto lungo che utilizzavano gli scozzesi in battaglia, è ovviamente l'Hold Out. Eccolo qua, vedete l'Hold Out che ha questa specie di gimpatura che richiama un po' quello dello Jam Dab originale. Adesso andiamo a vedere però il Caledonian Edge e eccolo qua, questa è la confezione, vedete, Caledonian Edge. È un coltello abbastanza raro da rintracciare e grazie al buon Dio sono riuscito a procurarmene una copia, perché è un coltello che desideravo avere. È un coltello che molti tengono da collezione e che io invece terrei per utilizzarlo, staremo un po' a vedere. Ecco qua, bellissima anche la confezione, vedete, in alluminio, custom serie. Apriamola e troviamo il nostro Jam Dab, scartiamolo ed eccolo qua nella sua bellezza. Spostiamo un po' le confezioni, vedete che il manico è proprio nero, anche qua abbiamo la gimpatura, è molto bello da vedere e apriamolo. Ecco qua nella sua bellezza il Caledonian Edge. Vediamo che si tratta di un Sammai, quindi è stato fatto in questo caso con una lama in Sammai VG10, è addirittura un Sammai 3, quindi la versione più moderna e più specializzata di Sammai, ed ecco qua dalla parte di qua il logo Cold Steel e la clip. Ha un blocco lama che è un liner lock con questa aggiunta, vedete che abbiamo questa aggiunta che ci permette di impugnare e chiudere meglio, ma anche che trattiene molto più tallone di lama. Faccio vedere, vedete, eccolo lì, non so se riesco a farvelo vedere, spero di sì. Eccolo lì. Vedete che abbiamo proprio questa specie di gimpatura, ovviamente non è un lama fissa come lo Jam Dab originale, ma è in questo caso un chiudibile molto efficace. Vi faccio vedere di seguito alcuni esperimenti che ha fatto l'ex proprietario della Cold Steel, proprio Lynn, quando ha voluto produrre questo coltello, come ovviamente coltello attacco difesa se volete, ma è un coltello che va molto bene nel taglio e anche nell'intaglio, come andremo a vedere. Allora cominciamo a vedere il nostro Lynn che ci spiega
che un giubbotto di pelle ha al massimo 1-2 strati di pelle. Qua ci fa vedere come lo Jandab, anzi il Caledonian Edge, riesce a perforare ben 14 strati di pelle con un solo colpo del polso. Vedete, poi li conta, ovviamente li conta tutti e 14, ce li fa vedere uno per uno, proprio per farci vedere il suo potere penetrativo e anche la sua resistenza al colpo. Quindi sia il pivot che il perno di stop resiste al colpo. Qua ci fa vedere le sue doti di taglio, tagliando velocemente una bottiglia ripiena di acqua colorata, e qua lo vediamo tagliare una corda manila, e quindi voi sapete quanto è resistente una corda manila, si fanno delle gare per il taglio e il Caledonia Edge non sfigura neanche in questo. Qua Lynn in persona ci fa vedere le sue doti di taglio in caso di scontro, con un bel pezzo di carne appeso a un gancio. Una cosa improbabile da fare probabilmente oggi, ma che all'epoca per pubblicizzare questo coltello è stata fatta. Qui lo vediamo mentre supera ben 3 o 4 strati, non ricordo, 3 strati di compensato marino. Guardate un po' come riesce a superarli senza avere danni alla punta. Qua vediamo adesso un improbabile table test dove viene veramente spinto al massimo, che ci fa vedere la resistenza del suo lanier lock potenziato, come vi ho fatto vedere nel video, un po' allargato, anche per migliorarne la presa in apertura e in chiusura. Qua vediamo invece il solito test che fa fare Denko, che già allora lavorava per Lynn, di potenza di peso che riesce a trattenere il liner lock. E qua il nostro Lynn che si scatena su una figura. Ecco, prima di fare le prove di taglio voglio dirvi che è fuori produzione dal 2013. Ovviamente la lama è prodotta in Giappone. Abbiamo un peso di 152 grammi, una lunghezza totale di 235 mm, quindi 23 cm e mezzo, e una lunghezza della lama di 11 cm e mezzo. La manicatura è fatta in micarta nera e titanio, quindi veramente un'eccellenza. La clip è in acciaio inox e, come vi ho detto, si basa sul tradizionale coltello nero scozzese Jandab, detto anche skin da, quindi viene chiamato sia skin da che Jandab, quindi anche lì ci sono due versioni per dirlo. Skin da è in gaelico, Jandab è in scozzese. Presenta una serie di variazioni e perfezionamenti moderni, ovviamente in rapporto al suo predecessore che vi ho fatto vedere nelle varie immagini. Eccolo qua nella sua bellezza. Andiamo a vedere come si comporta nelle prove di taglio. Vediamolo in azione e vedete come la lama sia perfettamente tagliente. Anche questa carta, che è molto sottile, è carta velina, avete visto come veramente bisogna stare attenti a non tagliarsi. E poi questa forma a lancia è bellissima, secondo me è uno dei coltelli più belli, deve avere questa forma o la tipica forma di coltello da cuoco. Vediamolo. Vediamo che non ha nessun problema, ovviamente è una patata, per cui anche nello sbucciare la patata, come altri tipi di elementi, non ha nessun problema. Vediamolo in azione anche sul legno. Non ha nessunissimo problema.
lavorare di punta non è un problema. Allora arriviamo alle conclusioni. Eccolo qua, ve lo faccio rivedere nella sua bellezza, è veramente veramente bello. Come bello l'hold out, a me piace moltissimo questo tipo di forma, non so cosa dirvi, è una forma pazzesca, come direbbe qualcuno. È un coltello che più che altro andrebbe bene per collezionisti, perché è molto bello, un coltello che nasce per difesa, attacco e ovviamente per taglio puro, non è un coltello che nasce per fare attività bushcraft outdoor, anche se avete visto che col legno si comporta bene. Il costo oggi, che non è più in produzione, è ovviamente limitato, quindi dalle 400 euro in su. Se qualche collezionista lo vuole cedere, riuscite a trovarlo. A me è andata particolarmente di lusso, è una lunga storia, ma l'ho preso veramente a poco, nel senso non a pochissimo, ma a poco confronto al prezzo che si trova in giro. Vi ringrazio per aver visto questo video, questo è veramente un coltello da pirata, quindi iscrivetevi al canale del pirata, la cadenza dei video sui coltelli è un po' diminuita, ma cercherò di migliorare adesso, ripreso dalle magagne della stagione, con la bella stagione, rivedremo anche una serie di coltelli classici in azione. Iscrivetevi al canale, mettete il like, condividete il video sui vostri social, che è un grande aiuto, è gratuito ed è un grande aiuto per il canale YouTube. Ci vediamo nel prossimo video. Ciao a tutti da Ermanno. Ciao!